Se oggi fai più fatica a concentrarti, il problema forse non è che sei diventato pigro. Più probabilmente vivi in un modo che rende instabile la tua attenzione. E la parte peggiore è questa. Puoi sentirti quasi normale e andare peggio lo stesso. Tra poco ti faccio un test velocissimo. Se fai 2 su 3, oggi non ti manca disciplina. Ti manca margine cognitivo. E no, il telefono non è il primo problema. È il colpo finale. Apri il computer per lavorare. Passano 5 minuti, messaggio, mail, cambio tab, notifiche, torni al documento e dopo mezz'ora non hai prodotto quasi niente. A quel punto ti racconti la storia sbagliata. Sono meno disciplinato. Ma spesso non è vero. Stai perdendo contro un sistema costruito per spezzarti l'attenzione. Partiamo dal primo sabotatore, il sonno. E la trappola è questa. Non serve una notte devastante per funzionare peggio. Basta dormire poco per più giorni. In uno studio classico, adulti sani hanno dormito 6 ore per notte, per 14 giorni. La performance continuava a scendere. Meno vigilanza, più buchi di attenzione. E il dettaglio inquietante è questo. Molti non capivano davvero quanto stessero peggiorando. Quindi il problema non è solo che sei stanco, è che controlli peggio il cervello prima ancora di accorgertene. Nella vita vera non lo vedi per forza come sonnolenza teatrale. Lo vedi così. Resti meno dentro una riunione, cambi tab più spesso, cerchi snack, scroll, qualsiasi uscita rapida dallo sforzo. Non perché sei debole, perché il costo del controllo è salito. Facciamo un check rapido. Hai dormito meno di 6 ore? Hai lavorato col telefono vicino? Hai cambiato finestra o app quasi in automatico? Se fai 2 su 3, oggi non stai lavorando al tuo livello reale. Secondo sabotatore, le interruzioni. E qua basta già una notifica, perché una notifica non è solo un suono, è un rivale che entra nel compito. Chi è? Devo guardare? Magari importante. Da quel momento il tuo lavoro deve competere e ogni volta che compete paghi una tassa mentale. Più errori, più lentezza, meno continuità. Il problema non è il secondo che perdi a guardare, è quello che succede dopo, quando provi a rientrare davvero. E poi arriva il colpo finale. Documento, mail, chat, browser, notifica, documento nuovo. Molti la chiamano produttività, spesso è solo caos con una bella camicia. Quando passi da un compito all'altro, non riparti pulito. Di solito sei più lento e più fallibile. E una parte dell'attenzione resta ancora incollato a quello che stavi facendo. Quindi non stai solo cambiando compito, stai spargendo attenzione ovunque. Questo è il punto che quasi tutti sottovalutano. Non stai solo distraendo, ti stai rendendo più costoso tornare. E se il ritorno costa di più, la prossima distrazione vince più facilmente. Il telefono sul tavolo, anche spento, anche capovolto, occupa spazio mentale. Non perché sei debole, perché una parte di te sa che è lì. E quella parte ruba margine mentale. Fuori dalla stanza non è un consiglio da guru, è come togliere un rivale dal campo. E adesso il terzo sabotatore, le ricompense rapide. A un certo punto il cervello smette di spingere sul compito difficile e comincia a preferire quello che costa meno e paga subito. Compito lungo, incerto, senza feedback immediato, parte già in svantaggio. Reel, chat, notifica, nuovo, facile, ricompensa istantanea. Parte in vantaggio. Non è una questione di carattere, è un confronto truccato. E tu lo stai perdendo ogni volta che apri una pagina vuota con il telefono sul tavolo. Quindi no, non ti manca motivazione, ti manca un campo da gioco livellato. Se metti insieme tutto, succede questo. Dormi poco, quindi controlli peggio, vieni interrotto, quindi frammenti l'attenzione. E stimoli rapidi ovunque, quindi i compiti profondi sembrano ancora più costosi. E alla fine ti racconti la storia sbagliata. Non riesco più a concentrarmi. No, stai cercando di fare lavoro profondo con un cervello stanco, frammentato e circondato da alternative più facili. La buona notizia è che non serve rifarti la personalità. Ti serve un test da 24 ore. Solo 24. Primo, stanotte punta ad almeno 7 ore di sonno. Non perfette, sufficienti. Secondo, quando lavori il telefono non deve stare sul tavolo, non silenzioso, non capovolto, fuori dalla stanza. Terzo, adesso non dire lavoro 2 ore. Di apro il file, scrivo 2 righe, faccio i primi 3 minuti. E domani guarda 3 cose. Quante volte cerchi il telefono, quante tab cambi senza nessun motivo, quando entri più in fretta nel compito. Se noti che il telefono ti tira meno, che cambi meno finestra, che entri nel lavoro con meno attrito, allora il problema non era la tua personalità, era il contesto, era il sonno, erano le interruzioni, erano le ricompense facili. Molte persone quando fanno una prova così scoprono una cosa molto scomoda. La concentrazione non era sparita, era sepolta sotto cose che sembravano normali. Scrivi nei commenti in quale dei tre ti riconosci di più. Non il peggiore assoluto, il tuo. E se vuoi capire meglio come funziona davvero il cervello quando lavora, iscriviti.